a qui Mange Torre e François Spinelli di gruppo EPO, buonasera, e François Albert Bernardi di Gorsi Gazera. Buonasera. Buonasera. Allora, EPO, un gruppo a 6 giorni, creato nel 2019. 6 giorni. Già 5 Un anni. gruppo giorno. Un gruppo giorni, noi siamo ricchi. Avete lasciato un album Correnti in Pesce, che è stato un successo, ne staremo assenti a fine emissione che propone musicalità assai originale in Corsica con strumenti e influenze internazionali, diremo, di qui. Con questa tutto il mondo dell'intesa, questi pochi anni, spiegate già appena come è nato questo gruppo. Guarda, No, racconto che cominciare io, come è nato? Beh, prima di tutto siamo amici di voi assai, di voi sempre, quasi la famiglia, tutto. E veniamo tutti due dal quartiere della cittadina, di Terranova. Dunque, dopo abbiamo fatto appena di musica tanti anni fa, una ventina di anni. Abbiamo fatto diciamo, un gruppo che si chiamano I Varan e dopo tanti anni ci siamo rimessi appena insieme senza volerla. Abbiamo ripiato di arrivare a musica insieme per via di affari che sono a come si dice, appena senza volerla lì, diciamo così. E aveva qualche pezzo musicale, mi ha fatto sentire, ha detto guarda, ci fai che. Ci siamo messi a lavorare, poi sono sortiti tutti questi pezzi di queste canzoni qui. Deixa pas appena l'usi, in maniera di va e sonorità. Ci sono state critiche quando avete fatto che? Avete dubitato? Io sì, in Corsica c'è sempre dubità perché non si sa mai ciò che ci aspetta o guardo di strada. Ma no, penso che siamo stati assai felici e anche sorpresi dalla colta della gente perché è per tutto subito, noi non ci aspettavamo mica ce la dilla per noi a sto successo perché ciò che abbiamo fatto innanzi di Bera e Varandi erano un gruppo abbastanza rock and roll, la gente che gli piaceva il suo stile musicale veniva a starci assente, ma il resto di agosto sappiamo mica se eravamo rocker, se eravamo gorsi, allora era appena un mischio appena complicato a far passare. Giustamente, dei parlato tra me due di Varan et ma mère en archive che morì droit. Alors nous sommes les Varans, c'est un groupe qui s'est fondé en 1991 et nous sommes des bandes de copains qui faisons du rock, du blues et du rhythm and blues. Nous, ce qu'on fait, c'est du rock, du rhythm and blues. On a essayé d'adapter notre langue corse et justement pour essayer d'aller voir un public justement qui connaîtrait peut-être cette musique mais pas cette langue pour prouver que justement notre langue est adaptable facilement à toutes sortes de musiques, ce qui d'ailleurs nous en semble totalement convaincus. Non è tanto cambiato, no? No, manca appena. A gruppo, forse, Non tasì. No? Direi non tasì. Non tasì, Giustamente su... Fantasia. E le vostre influenze da dove vengono musicali? Ce ne parecchie. Cioè di che stiamo assai assente musica. Allora, guardi, è vero che per fare questo progetto qui, io personalmente sono andato appena di più a cercare le influenze di musica tradizionali di tutti i paesi che esistono, ben inteso, come sempre l'Italia, la Spagna che sono vicino, ma ho avuto la chance di noi di scontrare gente di Romania, e ho scontrato una persona di Turchia che campa qui, che entra a mandarmi le canzoni appena di uso paese, dunque andiamo appena a cercare tutte queste abbastanza assai musiche tradizionali di paesi europei. C'è sta gente che parla non ta vostra canzone, era un affare che era fatto apposta subito o è venuta così? No, comunque,
cercavamo cantunque a fare una musica assai festiva. Questa allora è di un principio vogliamo fare questo genere di musica. Mancava in Corsica, secondo voi, è musica appena ridiamata così, festiva? Enfin, mancava. Ci sono sempre stato, ci sono sempre stato. Io ballavo prima, mica come ballavano mica. Noi siamo andati verso questa musica, noi siamo appena così. Prima di tutto veniamo dal rock, che il rock non è mica una musica di tristi, manco, anche così c'è di tutto. Ma siamo perduti con la musica di questa qui, questa di po', con sonorità appena ritmiche e latine mediterranee, diremmo. Sono strumenti specifici appena che avete cercato di rimettere appena in scena? Primamente cercavamo gli strumenti appena regionali, dunque qui è bivane e birule e tutto che sono fatti qui in Corsica per Romero Ancurello e sono stati adattati nella nostra musica. Poi dopo, appena per azzardo di girare, è cascato sto buzucco irlandese che l'abbiamo scelto perché si assomiglia abbastanza a una getera e con capacità di suonare appena più forte perché gli irlandesi sono abituati a suonare in dei pub e tutto, comunque c'è lì appena di più potenza che a getera, ma voglio dire raiga di tutta la stessa, di una getera, di la stessa raiga che a getera, dunque per questo che trovavamo che la sonorità e lo stile di strumento andava bene. Poi dopo c'è di nuovo banjo, che il banjo forse si pensa subito a uno strumento americano, ma non è mica un strumento americano. Il banjo si suona in tutti i paesi, si suona di nuovo in Algeria, in Marocco, dunque basta a suonarlo di una maniera mediterranea e suona a corso. Allora, siete Vastialci, l'idea di un quartiere di Derano e come un paese, giustamente l'ora del nostro cronaca paese. E come sempre, François Albert, siete andati in un giro con Vastialci questa volta per la vostra cronaca. E abbiamo scelto questa Bastia perché qui che avete le vostre amicizie, da voi sempre di questi che sono nati i vostri gruppi, uno appresso l'altro, e le vostre creazioni portano di noi i colori di Bastia, si può dire, sino gruppi poi, nato in tempo di confinamento. Ma al di là della musica siamo andati a scontrare i vostri amici, che ci hanno spiegato appena quale voi siete. Abbiamo cominciato per il vostro amico voi, François Spinelli, stiamo là sempre. Nous sommes nés dans le même quartier, la Citadelle. C'est une grande famille, comme on dit, hein, comme il dit lui-même dans ses chansons. Hein. Et François était un peu à part, hein, parce qu'il aimait toujours s'amuser, chanter. Et puis il était un peu à part, disons, il avait un charisme un peu plus développé, comme on dit. Allez. Bon, après, c'était par ses origines calabraises, italiennes. Il aimait un peu se monter un peu, comme à l'époque, on disait Montazeg, hein, mais bon, c'était pas ça. Nous, on était toute une équipe. Hein. On vivait tous ensemble, on ne bougeait pas déjà de la Citadelle. Hein. Jusqu'à tard, on n'a pas bougé de la Citadelle. Puis les gens nous craignaient un peu parce que même quand on sortait à 2 ou 3, on faisait peur même à plusieurs. Hein. Dès qu'on a commencé à grandir, on était depuis grosses. Hein. On est né avec le hard rock, nous. Avec les Led Zeppelin, les Purple, les Rolling Stones. Donc, et même quand on était, à la Citadelle, on avait des espèces faisait des booms, ils chantaient déjà. Et il y avait déjà ce chant un peu levé là. Et ça fait qu'on était à part, hein, de notre quartier, qu'on était toujours à part. De voir quelqu'un de chez nous monter aussi haut, je veux dire, c'est merveilleux. Allez, on ne peut pas dire autre chose. Hein. C'est quelque chose d'extraordinaire. Allez, qu'il aille encore plus loin, mais moi je souhaite. Voilà. Allora, voi a un giocatore sapete già qual è il scontrato, ma non sapete neanche ciò che l'hanno detto. Vinceremo in cui un amico di scena di gioventù, avete principiato a cantare con lui, da un gruppo che si chiamava I Ligeani, era in 88 creo, e cantate sempre a ma siete professori tra me e due, non potete più chiamare I Ligeani di corpo. Si dava il trio Petrasaette, girate in una Corsica sana, 80 serate l'anno, siete veramente una star come la Ligero. È veramente un tippetto, come si dice in corso, è appassionato. Quando lui fa qualcosa, lo fa veramente a fondo. Non si pianta mica. Per esempio, una volta ha detto, prova a giocare a bivana, ha comprato 5 o 6 bivane. È diventato un cercano di bivane. Così ha fatto e poi ha piato un buzuki e che va a sonorità appena speciali e si è messo il buzuki, ma non c'è tanto, lo sappiamo anche suonare. E ora è diventato un specialista. Siamo qui per dare a gente un lato di ridere e di passare un buon momento tutti insieme. Faccio che siamo mica tristi in questa scena.
E oggi ho la particolarità quando lo giunge in un luogo, se non conosce Nimo, a Viene è già amico di tutto il mondo. Una star internazionale. E la storia nazionale di Corsica, ecco. Siete professore, le muletta, augurire Jeanne d'Arc, ma spesso va deberti di tutti i progetti pedagogici, in musica per esempio, voilà, ognuno vi conosce, forse la gente vi conosce come musicante qui, ma la gente non sa mica, siete un insegnante di tecnologia e siete entrato in della leggenda di un luogo di modo appena particolare, stiamo senza storia. Pour se faire respecter, il a un marteau et vu qu'il s'appelle Thor, comme dans Marvel, hein, Thor avec son marteau, il a appelé ça le Martor. Et donc, quand il y a trop de bruit, il tape sur une planche de bois avec son martor. Ça fait trembler les murs de la salle et les élèves se taisent. Mais ils attendent ça aussi, parce que c'est une sorte de légende. Lorsqu'ils arrivent, ils disent « Quand est-ce qu'il va sortir le martor ?» Bon, alors ça, c'est pour la petite anecdote du professeur. Et chaque élève qui l'aura eu rira de ce moment, parce qu'on s'en rappelle tous. Et après, en tant que professeur de technologie, je vous dis, il a une sorte de double casquette. Je ne sais pas si on peut dire que c'est un professeur de technologie ou un professeur tout court. Il n'a pas vraiment le profil qu'on imaginerait, mais il a le profil du transmetteur. Voilà, transmetteur du savoir. Et peut-être comme on pouvait appeler les professeurs avant, dans un temps passé, c'est-à-dire capable de transmettre le savoir-vivre ensemble, la technologie, la musique, et des valeurs aussi qui lui sont chères et propres à la culture corse. Voilà, donc il fait tout ça dans son cours de technologie, ce qui peut être déroutant. Abbiamo parlato di Bastia, ma c'è un lato furianico appena, ci sei stato quello in Furiani negli anni '80, eravate seguitato tanto da un gruppo di amici e si rammentano di belle storie che hanno passato con voi e di vostra personalità di noi tanto. C'était notre leader musical. Le gars, il s'enfermait dans sa chambre, il apprenait la guitare, il revenait, il nous faisait chanter, il nous apprenait des chansons et on le suivait dans les Kerouge de Furiani et autres. Et je l'ai vu jouer des sérénades à des mamies, in cugina, Nanta Moraietta. C'était quelque chose d'extraordinaire. Il n'a jamais changé, il a toujours gardé cette droiture, même pas cette droiture, cette passion de vouloir donner et promouvoir la musique, les poèmes, les traditions, et jusqu'à la cuisine, bien sûr. Hein. Il fait la meilleure soupe corse de Corse, Tangua Signalati. N'hésitez pas à vous faire inviter. Donc voilà, on attend impatiemment que vous invitez tout le monde ici à Astor pour nous faire goûter cette belle soupe. Mais bon, en entrée. Hein. Quand on voit les témoignages, on a l'impression un peu que Cittadella, c'est un peu quand on arrive en ville à cette époque-là. Hein. Cittadella, c'est un quartier clé de la ville. Hein. C'est l'histoire. Hein. Vous allez tarder à en sortir, visiblement. J'y suis encore. Hein. C'est mon repère, c'est mon lieu de me ressourcer. Et je suis encore très, très attaché à ce quartier. Oui, mais c'est pas des blagues. Alors, ci sarà un giro con il vostro gruppo in Corsica, ma di non fuori Corsica fate i concerti. Vi piacerebbe di fare il vostro mestiere, di non va più che qui? Se le va sarebbe ora, no? Ma appena anzianetti, ma bon, ci aspirerà. Ma il nostro mestiere di fare qui a tempo pieno. È sempre... A voi va, ma è sempre stata appena ora, poi sapete, giungiamo di famiglie appena paesani che le chitarre non passavano mica prima al lavoro. Dunque, abbiamo passato la nostra vita così a fare metà di musica, metà di un nostro lavoro, penso che così oggi mi aveva appena di più tempo ora che forse se non c'è sempre salute saremmo appena meno lavori e faremmo appena di più musica, ma cerchiamo appena a sorte di Corsica, di Bera, cerchiamo appena andare in questi festivali, ma non mica lo scopo di essere professionale, la nostra vita è fatta così. Il nostro piacere di musica, di tutte le maniere, è questo. E se la cercare di andare a Stro a cantare anche in paesi lontani, perché no, avremo, ma bon,
Vedi Dramanda di sperte se sto no, di qui questo sta lingua di noi. Sì, per la lingua, e anche, a dire anche un affare, la nostra musica, io volerebbe senza pretensione, senza che la si sperde anche questa qui, la musica, che a Corsica pensa appena anche a cantare, ma a ballare, anche a ballare, a fare la festa, di rimettere appena di risa in bocca e che la sia qualcosa che lo si faccia in paese come lo si faceva dando, perché esistia questo affare qui. Penso io che tipo che sta decina, 20 anni passati, anche forse appena di più, si passa appena questa maniera di fare festa in paese. L'allegria, perché a strafare vuol dire e di dire che la musica, quando la si canta, e che si può cantare di cose importanti, non è mica bisogno di piangere, si può anche dirla di maniera allegra, come facciano i popoli astro. Penso a Giamaica, penso agli africani, penso a chi ballano, cantano, fanno la festa e cantano ancora, e dicono anche eso bene, Iso guai. Vabbè, giustamente, non volete parlare, fa sapere, no, volevo abbondare una questione, non ti avevo fatto giustamente parlare di andare fuori dall'Europa, fuori dei corsi piuttosto, Europa, questo, ma la musica, quando è andata qua, questa musica corsica, come è ricevuta finalmente? Qualche serata che abbiamo fatto assai, perché penso che la gente sta aspettando mica qui, di sicuro, ma sono contenti giusto appunto di vedere che possiamo offrire anche una musica così e la gente sono quasi scimaturi, ballano dal principio alla fine e una volta siamo perduti con la via di Bastia e c'era certa gente che sono militanti, che sono anche e ci hanno detto, pensavo mica che di poter far ballare la gente, non da comboio ma da Migilla. In Bretagna abbiamo fatto così, la gente ballava. In Bretagna è stato un affare appena particolare. E noi siamo assai felici perché a mezzo alle nostre canzoni cantiamo di noi, vecchie canzoni, ma appena, come si dice in paese di me, appena infiarate. Ecco. Ci faccio piacere di sentire parlare, ma a voce avevo piacere di cantare, posto che c'è da regalare Corri di Impesta qui in live e in delottiata. Vi ringraziamo di essere stati i nostri invitati, vedete in piazza. Grazie a voi François Albert e Sébastien. Ringraziamo di noi i scolari di Liceo Letizia che hanno avuto la pazienza di bene qui portati dalla sua squadra di professori, fra i quali Bastiano Ciappini, che noi ringraziamo per la sua presenza in del nostro pubblico e per l'Ottiada porterà come da qui a un No,